Let's go Bella a tutti ragazzi, benvenuti su Mix Game Studio Io sono Vicky e oggi siamo qua per un Battle Pack Opening Un altro Battle Pack Opening Che come quello dell'altra volta sto facendo un linto Perché saranno vari Battle Pack Lo stavo dicendo in modo molto staccato Uniti tra loro Perché ovviamente non c'ho cazzo di spendere soldi Per sta roba Costano, come già detto in più in altri video Costano troppo Quindi vi lascio dietro al video Ok ragazzi, primo Battle Pack Versione 11 Vediamo un po' Cioè guardate qua che ben di Dio che si può trovare dentro Voglio il carro armato Vediamo un po' Luce bianca Ma vai a cagare Cos'è sto schifo Fammi vedere il nome di sta merda Mars Automatiche l'avevo già trovata Invece no Vabbè Vabbè Ip di squadra Va bene Questo salva il pacco Il resto è una merda Sempre versione 11 C'è sempre il carro armatino Vediamo un po' Bianco Hai rotto le palle con sto bianco Cos'è? Cos'è? Who the that? Who the that? Che cazzo è? Urvaga Nuovo pacco La versione 11 ci accompagna E questa volta avremo Blu Oh grazie al cielo Blu Uh bella Arrassa Per il Lewis Bello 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 Ce l'abbiamo già Però questa Merita tantissimo Vediamo un po' In questo Battle Pack Se la fortuna è dalla nostra parte Come sempre lì c'è tanta bella rovina E io la voglio Vediamo un po' Si apre Oh Cosa abbiamo bianco? Che schifo Schimper L'M1903 Di merda Versione 11 Come al solito C'è anche quell'arma primaria Mamma mia tutta adorata Ne voglio una Dammi qualcosa di bello Oh Oh bello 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 Beh molto bello Ordineale per l'M1903 Basta Non ho niente altro da dire Anche la parte Il pezzo di Mazza Bar Fantastico Vediamo un po' In questo Se la fortuna È dalla nostra parte Che so Di aver appena trovato Una skin Tutta adorata Per il Per il bar Che è qualcosa Di sborrevole Ragazzi Intanto qua Schermata nera Per noi I barbo Ci ha appoggiato il pisellone Su quello schermo Cosa sta succedendo? Mi fai aprire per favore Rotellina Rotellina molto ambigua Molto Molto ambigua Si è vincitato un errore Durante l'apertura del battle park Vaffanculo Riproviamo Versione 11 Apriti per favore Mi farai questo favore Mi togli il pisellone di barbo Ti prego Non dà segni di vita E la cosa E la cosa è Molto frustrante Molto Molto Frustrante Quindi Devo buttare via il mio tempo Sti errori Ma vai a cagare Riprova Adesso Ti devi aprire Dai Con calma Con calma Niente Prima o poi riuscirò ad aprirlo Riproviamo Vediamo Dai amico Fammi sto favore Sento Sento forse qualcosa Si di nuovo Si E' bella E' bianca Ma Niente razzismo Ragazzi Ma ce l'ho già Vai a cagare Eccoci qua Di nuovo Con un bellissimo Battle pack Tutto bello E luccicante Bianca Basta Ma vai a cagare Ma vai a cagare Di nuovo Hood boots Non so neanche come si nomina Quell'arma di merda Pronti via Eccoci qua Con la versione 12 E' il mio primo pacco Versione 12 Che ci riserva Attenzione Blu Iniziamo bene Blu Non si vede niente Cosa sei? Uuuuh Sigfrido Per il caro pesante Che io uso tantissimo Bene così Grande E vabbè E vabbè La bellezza Una di tonalata Così mi piace Se per versione 12 C'è della roba ragazzi Che ho visto Che veramente Mi fa sborrare arcobaleni Dammi una di quelle belle Ti prego Blu di nuovo Blu di nuovo Fa stifo al cazzo Spezza tra il ciape E il pompa Va bene Va bene dai Non mi la metto Ci sta Due blu di seguito Vediamo un po' in questa Se saremo ancora più fortunati Bianco Merda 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 Cos'è? Auto Per il Bi autocarricante Fante Per ora Non è che stia trovando Chissà Che cose fantastiche Neanche una leggendaria Neanche una leggendaria Tra l'altro Bianca di nuovo Mi ha rotto le fanno Schifo Schifo Vai via Di nuovo Eccoci qua Questa volta Voglio una leggendaria Ti prego leggendaria Ma cos'è sta merda? Cos'è? E' anche brutta come pistola No Però è la P-08 Ni Ni L'accetto dai Dai battle Non so parlare Battle pack versione 12 Dammi la leggendaria E' bianca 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 Sempre bianca Di nuovo sta merda Che più che fa schifo La trovo due volte Andatemene a fanculo Dai Dammi qualcosa di Di bello Di stucchevole Ti prego Dai La vedo l'arancione Bianca di nuovo Uh Bella però Questo è il martinieri Giusto? Martinieri Tutta bianca Norma reale Bella Bella Riproviamo ragazzi Battle pack versione 13 E questa volta Voglio il mondo Voglio quel Cos'è successo? Mi trolli? Voglio il cane armato Tutto argento Per cazzo Le sciagure vengono Dietro l'altra Come il video Di Anthony Di Francesco Uno dietro l'altra Dai No neanche nominando lui Anzi mi stavo portato sfiga Nominando Anthony Di Francesco Cos'è? Schifo anche te Tutte e due Dai bella Arancione Voglio l'arancione Va bene anche il blu Bellissimo Blu Sì Sì Spray Quindi il carro armato Bellissima Oh Così mi piace Nuovo battle pack Sempre la versione 13 Che mi sta portando Abbastanza fortuna Non come Anthony Di Francesco E vediamo un po' Che cosa mi dà O il cardo dos Schifo Dammi schifo E fatti schifo Vedi Li nomini Io devo smetterla Di nominarmi Perché li nomino E succede Merda Via sta cosa Non voglio mai più Vederla nella mia vita Proviamo una cosa Contrata ragazzi Nominiamo Greta Menchi Cosa succederà Nominando Greta Menchi Oh Bianco Come la sua Questa qui Che cos'è Il Mondragon Bello Non ce l'aveva nessuno Tipo lui Mi piace Questa è l'accetto Visto che nominare Greta Menchi Ha portato bene Adesso nomineremo Sofia Viscardi E vediamo che arriva L'arancione Il blu Il blu Notevole Ma no dai Non di nuovo Spray L'accetto Perché è bella E figa E non sto parlando del cardo Ma va bene Andiamo avanti Ragazzi Hanno introdotto Il battle pack Della community Guardate Che figata È quello Doro Il cardo Doro Ci sono i migliori Quelli che alla community Appunto Sono piaciuti Di più Io veramente Qualsiasi Sono tutte bellissime A parte Quelle lì Che avete appena visto Queste Che sono Verdi A parte Questa è tutto bello Greta Menchi Sofia Viscardi Venite a me E dammi un arancione Ti prego Che bella animazione E va bianco E va bianco No No L'unica brutta Veno mimetico di merda Stiscato Fai schifo Riproviamo ragazzi Nominando Greta Menchi Vieni a me Greta Menchi Oh Portato bene Norma reale Per il colibri Bellissima C'è anche se ce l'ho già Ma Greta Menchi È Greta Menchi Ragazzi Si riprova Prefitti Della community E riproviamo Con Greta Menchi Tutti noi Greta Me Sì Così mi piace Cos'è Bellissimo Led Wiesel Per il Gim Gower Edman 95 Credo Bellissimo Ragazzi Il video Può concludersi qua Io vi ricordo Di lasciare un like Commentare Iscrivervi Se non l'avete ancora fatto Andate tutti Sotto il canale Greta A ringraziarla Perché ci ha fatto trovare Di tutto E noi Come al solito Ci becchiamo Al prossimo video Ciao ciao Ciao